D'altro è astronomico! Io e Glitch che vinciamo questa gara! Oh, sì? Sì! Oh no! Attenzione! Gira di più, Sleepy! Non ce la farai così! Sì! Ottimo lavoro, Glitch! Dammi il cinque! Maggie, c'è ancora acqua sotto il ghiaccio! E come? I geyser su Encelado provengono da un oceano liquido sotto la superficie! Allora scaviamo una bocca! Prendo gli attrezzi! Non sono sicura che possa funzionare! In realtà, credo che ci siamo! Forte! Tre, due, uno... Salta! Revisi, papà! Grazie, Ella! Siamo tornati dai nostri amici birilli! La Voyager 3 ci finirà contro! Non succederà! Strike! Devo salire ancora! Forse dalla su riuscirò a vederli! Fa attenzione! Quelle cime non mi sembrano molto stabili! Sono contento che mi tieni al sicuro, Maggie! Ma un piccolo incoraggiamento sarebbe gradito! Ho compreso! Carico il programma da cheerleader! S-L-I-P-P-Y Forza Sleepy! Che forza! Sì! Oh no! Questa cima sta crollando! Ah! Clitch! Un passo bello grosso! Andiamo! Sleepy! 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 Oh!